Buongiorno a tutti, ci troviamo qui in questa situazione un po' strana, anzi stranissima. Siamo tutti a casa e abbiamo tante cose da fare paradossalmente, ma non possiamo viaggiare. Noi in realtà facciamo proprio questo, di solito viaggiamo, giriamo per Roma, siamo soprattutto alla ricerca di arte e di momenti per stare insieme. La tecnologia però in questo periodo ci aiuta e possiamo fare tante cose anche stando distanti. E quindi benvenuti al nostro party. Parti perché appunto con l'arte possiamo partire. Per il nostro primo party abbiamo scelto un artista in particolare. Chi sarà? Chi sarà? Eccolo qui. Sì, oggi parleremo di Giotto. Come mai abbiamo scelto Giotto come primo protagonista? Beh, per capirlo dobbiamo prima fare un salto alla sua epoca. Partiamo? Ve la ricordate l'arte bizantina? L'arte era conosciuta come un'arte ieratica, cioè un'arte molto fissa, statica, che non aveva dimensioni. A Roma ci sono tantissimi esempi di mosaici che hanno quelle caratteristiche che vediamo qui nell'immagine. Sono tutte figure molto statiche, ferme, con degli occhioni grandi, enormi, inespressivi. Questa è stata l'arte che ha predominato per i secoli prima di Giotto. A Roma, come vi dicevo, la troviamo in tantissime chiese splendide, da Santa Prassede, Santa Maria Maggiore, Santi Cosme e Damiano. E se volete vedere gli esempi più lampanti e belli dell'arte bizantina, dobbiamo andare a Ravenna. Ravenna, come sappiamo, presenta dei cicli incredibili di mosaici, splendidi veramente. Giotto si presenta all'interno di un contesto in cui l'arte bizantina predominava. Le figure sono tutte con questi grandi occhi fissi che ci guardano, che ci osservano e che ci incutono timore, ma allo stesso tempo venerazione. È un'arte molto contemplativa, timore reverenziale veramente impressionante. Ma Giotto in quel periodo compie una rivoluzione che prima da allora sarebbe stata impossibile. Inizia quindi un'arte più dinamica, un'arte movimentata, un'arte espressiva, un'arte che porta all'interno di episodi di vita vera. Giotto quindi compie una rivoluzione importantissima, inizia a introdurre quella che noi possiamo chiamare adesso prospettiva, ma lui non aveva proprio idea di cosa fosse. Sembra proprio che l'azione sia concreta, si stia compiendo in questo momento. Guardiamo quanto movimento c'è all'interno di quest'opera. Non è incredibile? Se pensiamo a come prima invece erano ferme, immobili le immagini all'interno dei mosaici bizantini, lui compie un qualcosa di incredibile. Se pensiamo che nel 1266, anno in cui lui è nato, non è che ci fossero tanti strumenti per poter realizzare una rivoluzione come questa. Immagini in movimento senza avere nessun mezzo, senza avere fotografia, senza avere cinematografi, senza avere tantissime strumentazioni tecniche che portassero a un movimento del genere. All'interno di quest'opera infatti si può vedere San Francesco che è in preghiera e che guarda verso la mano benedicente del Padre Supremo. Davanti a lui il padre terreno, che lo guarda arrabbiato, furioso e che si fa trattenere addirittura dagli astanti dietro di lui. E dietro c'è un gran vociare, lo sentite? Mentre dietro San Francesco ci sono poche figure, semplici, essenziali, che lo tengono coperto, gli tengono coperte le nudità. E vedete i visi quanto sono espressivi. Questa è una cosa enorme, una rivoluzione vera e propria. Beh, andiamo avanti nel nostro viaggio e cerchiamo di capire il prossimo riquadro che cosa vuole rappresentare per noi. Andiamo. Esatto, la cacciata dei diavoli dalla città di Arezzo, il 10° riquadro dei 28 rappresentati da Giotto nella Basilica di San Francesco in Assisi. Non trovate un particolare interessante? Arezzo ci assomiglia un po', una città chiusa, arroccata, surreale,
silenziosamente impaurita è all'interno delle proprie dimore perché fuori qualcosa di nero incombe. Siamo un po' noi in questo periodo, vero? Bene, adesso affrontiamo l'ultima opera del nostro party di oggi, la resurrezione di Lazzaro. Oddio, e San Francesco? No, non ce lo siamo perso per strada, abbiamo solo cambiato location. Dalla Basilica di San Francesco d'Assisi alla Cappella degli Scrovegni di Padova. Scrovegni, scrigno, non mi fa venire in mente uno scrigno pieno di gioie? In realtà è così, sì. Gli episodi della vita di Gioacchino e Anna, gli episodi della vita della Vergine, gli episodi della vita di Cristo, il giudizio universale, magistralmente compiuti all'interno di questo scrigno, da Giotto e dai suoi allievi. Siamo all'incirca 10 anni dopo l'inizio della Basilica di San Francesco d'Assisi. C'è tanto di diverso. Prima di tutto la resa dei colori, vedete quanto sono più vividi. E poi la maturità delle figure dei personaggi, delle espressioni. Se vedete questo Cristo benedicente com'è severo, attento, bello. L'elemento di raccordo rappresentato da questo ragazzo vestito di verde è fondamentale. Aiuta lo spettatore a capire la scena. Uno dei discepoli che vede appunto il Cristo e gli chiede di continuare con la mano, sembra appunto chiedere ancora, di proseguire, e allo stesso tempo guarda Lazzaro, sta risorgendo. Figure che sono alle spalle di Lazzaro, pazzesco, si coprono il naso. Perché? Perché Lazzaro puzza. Era morto già da qualche giorno, poverino. Che cosa si vuol pretendere? Che profumi pure? In primo piano ci sono delle figure emblematiche anch'esse, Santa Maria, Santa Marta, che pregano e ringraziano il Cristo, le sorelle di Lazzaro. E queste figure, in basso a destra, che sono ancora dei giovani intenti a togliere la pietra sepolcrale dal sepolcro nell'atto della resurrezione di Lazzaro. Insomma, c'è un movimento continuo all'interno di quest'opera. Abbiamo scelto quest'opera perché rappresenta il momento della rinascita della speranza, anche quando sembra che tutto è perduto, anche quando sembra che ci sia solo del nero. C'è sempre uno spiraglio di luce e noi dobbiamo seguirla. Bene, è stato bello oggi fare questo party con voi. Ne faremo tanti altri insieme, dove andremo a scoprire dei posti che effettivamente sarebbe difficile vedere con un viaggio normale. Beh, approfittiamone allora. Vi aspettiamo. Ciao! Premiumbeat.com